Rivalta di gelo per la rivista Vacanze sul Ghiaccio. Tra i nebrianti scenografie di coppe, i costumi di lustrini rifrangono i bagliori della pista. Le fantasie dell'illuminazione diventano più magiche che su qualsiasi palcoscenico. Il gran duetto tra il primo attore e la stella è interpretato da Baran e Bal. Sì, ripetono le figurazioni con cui si sono conquistati la loro olimpiata. Bella roba, dicono i clowns. Ci faremo vedere noi che cos'è il patinaggio artistico. Meritano paga doppia, evitano all'impresario la spesa del frigorifero, fanno loro da ventilatori e poi collaudano la resistenza degli altri.